La scommessa di Centro Democratico è la vittoria complessiva del centro-sinistra, di cui noi siamo parte integrante e fondativa. Noi non crediamo in un centro fatto di accordichi, in un centro che punta al pareggio e poi agli accordi di potere fatti il giorno dopo. Siamo un centro che si vuole confrontare a testa alta, a viso aperto, su un progetto di cambiamento e di riforma di questo Paese, convinti che oggi non servano a moderazione ma servano riforme radicali per dare un futuro all'Italia.